Questa è la storia di un uomo timido e gentile che viveva tranquillo e forse anche felice in mezzo ai suoi libri. Avrebbe potuto continuare così fino alla fine dei suoi giorni se Marcolfa, la sua governante, non lo avesse spinto a sposarsi. Allora, signor mio, le ragioni di codesto no. 20 e 20 fanno 40. E 10 e 50. A 50 anni non si è più bambini. Io potrei morire da un momento all'altro. Che ne sarebbe di lei solo al mondo? Perciò bisogna che lei si sposi. (Susurra)
inutile che lei mi ripeta. E quando ero bambino una donna strangolò il marito. A me bastano i miei libri? Signor mio, il matrimonio ha grandi attrattive. Non è come sembra visto dal di fuori. Pieno di cose occulte. Cose che non stanno bene in bocca a un'umile servidora. Vede? Sono diventata tutta rossa. La sente? Ecco la moglie degna del mio signore, la Bianca Belisa. Dicessi di no? Ce ne dovremmo, ovvero il mio signore se ne dovrebbe, perché vede, abbiamo deciso, cioè lui ha deciso, che vuole sposarsi. E con chi? Con lei. Ma, mamma, mamma, mammina. La gran signora, madre di Belisa, le dà la buonasera. Dice che la trova incantevole. Afferma d'aver sempre detto che le sue maniere e la sua grazia le ricordano quella gran signora che fu sua madre. Si rammarica di non aver avuto la ventura di conoscerla. Perdoni, gentile signora, se mi permetto di interrompere il dolce fluire della sua allocuzione, ma è che abbiamo deciso, cioè il mio signore padrone Don Perlimplino ha deciso che vuole sposarsi. Mamma, e io? Dicendo alla figlia che la Don Perlimplino è una persona incantevole, che ella, signor mio, possiede molte campagne. Nelle campagne ci sono le pecore. Le pecore si portano al mercato le pagano molto denaro, i denari danno la bellezza è bramata dagli uomini. E allora, a quando le nozze? Ci siamo! A cosa fatta? Ba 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 ba
una bellissima fanciulla, bianca di dentro come uno zucchero. E così arriva la prima notte di nozze per Don Perlimpino. Un bellissimo salone viene preparato per gli sposi. Al centro un gran letto con baldacchino e pennacchi di piume. Sulle pareti si aprono 6 porte. La prima a destra serve da entrata e da uscita a Don Perlimpino, ma egli non vi fa caso, in estatici pensieri. La domestica ha profumato questa stanza di timo anziché di menta, come le avevo ordinato. Chiunque potrà trovarmi se mi cercherà con ardore. La mia sete non si spegne mai. Oh, che musica, Dio mio, che musica! Perlimpino! È un bel nome, Perlimpino. Oh, grazie! Cioè? Di pure! Ma questo è il tuo dovere, cavalierino mio. Sì? Perché sì? E con le altre donne? Mi fai trasecolare? Sono già suonate le 5, ora di andare a dormire, maritino mio, spegni la luce se vuoi. Che vuoi, cocco mio? Che vuoi, caro? Thank you.
bello scoruccio? Non c'è male, comparuccio. Bene, eccoci qua. Che te ne sembra? È divertente coprire le mancanze altrui. Già, purché poi il pubblico si incarichi di scoprirle. Perché se non si coprono con ogni sorta di precauzioni, nessuno le svelerebbe mai. Quando le cose sono così evidenti, l'uomo pensa che non c'è bisogno di scoprirle e rivolge la sua curiosità a cose più torbide per scoprirvi segreti che conosceva già. Perciò noi folletti siamo qui ora. Lo conoscevi già, Perlimplino? Da quando era bambino. E Belisa? La conoscevo benissimo. La sua camera sprigionava un profumo di menta così intenso che una volta mi fui colto dal sonno e mi svegliai fra le zampe dei suoi gatti. Questa storia di Don Perlimplino era... Ma sì, evidentissima. Chiunque potrebbe immaginarsela. E i commenti del pubblico emigrerebbero in direzioni più misteriose. Ragion per cui conviene tenere celato ancora per un poco il nostro utile schermo mondano, perché la gente non sappia troppo presto. In questi momenti l'anima di Don Perlimplino, piccola e spaurita, come un paperotto doronato, si arricchisce e sublima! Il pubblico è impaziente! E ha ragione! Andiamo? Sì, andiamo! Sento già un frescolino alle spalle! Cinque fredde camelie d'alba si sono aperte nei muri dell'alcova. Cinque balconi sulla città. Don Perlimplino, è un bene o è un male ciò che facciamo per te? Un bene sicuramente, poi che non è giusto esporre agli occhi del pubblico l'infortunio d'un bravo uomo. Hai ragione, comparuccio. Perché dire si dice non è lo stesso che dire l'ho visto io. Domani lo sapranno tutti. Ah, è quello che cerchiamo. Senza commenti non ci sarebbe società. Ce ne andiamo. Per lo scoruccio? Andiamo, comparuccio.
Arlecchinuccio, che devo dirti? Mi sono addormentata quando ti sei addormentato tu. Perché sono aperti i balconi? Perché stanotte il vento ha soffiato più che mai. E perché ai balconi sono attaccate 5 scale che arrivano fino a terra? Beh, è l'usanza del paese di mia madre. E di chi sono quei 5 cappelli ai piedi dei balconi? Sono degli ubriachi che passano e spassano. Per l'implino, amore mio, non sono una bugiardina. Vieni, vieni qui, piccolo per l'implino. Sì, sì. Amore, amore che è ferito, ferito d'amor fuggito, ferito, morto d'amore. Ditelo a tutti che è stato l'usignolo, bisturi a 4 tagli, gola forata e oblio. Amore, amore che è ferito, ferito d'amor fuggito, ferito, morto d'amore. Amore, amore che è ferito, ferito d'amore fuggito, ferito, morto d'amore. Ditelo a tutti che è stato l'usignolo, bisturi a 4 tagli, con la forata e oblio. Amore, amore che è ferito, ferito d'amore fuggito, ferito, morto d'amore. Thank you.
Non ho potuto vederlo neanche oggi. Quando sono andata a passeggiare sul viale, tutti mi venivano dietro e lui no. Deve avere una carnagione bruna. E sicuramente i suoi baci ardono e profumano ad un tempo come lo zafferano e il pepe garofano. A volte passa sotto i miei balconi e muove lentamente la mano ad un saluto che mi fa tremare. Che spavento mi hai dato, Marcolfa! Vedo che parli da solo. Lasciami stare. Qui c'è una lettera, caduta dal balcone. Era legata ad un sasso. Dammi qua. Perché? Perché è per me, dammi quella lettera. Povera Belisa, ti do questa lettera che significa tanto per te, perché comprendo il tuo stato d'animo. Povero Perlimplino. Perlimplino? Don Perlimplino si rende conto di tutto, stai tranquilla, e benché ne sia profondamente ferito, pure capisce che tu stai vivendo un dramma, sa che gli sei infedele e che continuerai ad esserlo. Non è vero, non ho mai conosciuto altro uomo lì fuori del mio Perlimplinuccio. Perciò vuole aiutarti, come deve fare ogni buon marito quando ha una moglie che è una perla. Sta a sentire, io so tutto. Me ne sono resa conto immediatamente. Tu sei giovane, lui è vecchio. Ah, che si può fare? Ma comprendo benissimo. L'hai visto, il tuo bel cavaliere rosso? È passato di qua? 2 volte. E ti ha fatto segno? Sì, ma con un'aria di disprezzo che mi addolora tanto. Non temere, quel giovane l'ho veduto per la prima volta 15 giorni fa. Devo dire con tutta sincerità che la sua bellezza mi ha abbagliato. Non avevo mai visto fondersi in un uomo la verità e la finezza. Io non l'ho visto in faccia, ma... Non aver paura di confidarti con me. Io so che tu l'ami, io ti voglio bene come fossi tua madre. In quanto a Don Perlimplino, ormai è così lontano dalle illusioni, purtroppo. L'unica cosa certa è che mi ama proprio come io voglio. Gli altri uomini che mi hanno mandato lettere, alle quali non ho risposto perché avevo il maritino mio, mi parlavano di paesi ideali, di sogni, di cuori feriti. Invece le sue lettere, vedi? Parla, non temere. Mi parlano di me, del mio corpo. Del tuo corpo? Che dovrei farmene della tua anima, mi dice. L'anima è patrimonio dei deboli, di eroi impotenti, di gente malaticcia. Le belle anime stanno sempre sul ciglio della morte, reclinate su candide chiome, mani esanguino. Non è la tua anima che io voglio, Belisa, ma il bianco e morbido tuo corpo tremante. Ma chi sarà mai questo bel giovanotto? Nessuno lo sa. Proprio nessuno. Ho domandato a tutte le amiche. E se io ti dicessi che lo conosco? Aspetta, ecco. Davvero? Ha svoltato l'angolo proprio ora. Ahimè, Marcolfo, dove vai? Saprai tutto più tardi. È già l'ora.
Ma che cosa in mente, mio buon signore? Tutta colpa mia, tutta colpa mia. Prima andava tutto liscio. Ogni mattina le portavo il caffè latte e l'uva. Sì, l'uva. Povero Don Perlimplino, gli pare che siano trascorsi 100 anni. Prima non poteva neanche supporre che cose straordinarie il mondo. Si fermava davanti a una porta. Invece, ora, l'amore di Belisa gli ha dato un tesoro prezioso, un tesoro che non credeva potesse esistere. E qualche volta, se chiude gli occhi, vede quello che vuole. Vede, per esempio, la mamma quando fu visitata dalle fate dei dintorni. Oh, voi lo sapete come sono le fate? Piccolissime. Possono ballare sulla punta di un dito mignolo. Sì, le fate. Sebbene questo non sia il mio compito, ho già avvertito la signora Belisa, sua moglie, di quello che ella, signor mio, mi ha detto, che quel giovane verrà stanotte alle 10 in punto qui in giardino, avvolto come al solito nel suo mantello rosso. Gesù mio, avesse visto, è diventata tutta rossa come un geranio. Si è portata le mani sul cuore, poi si è messa a baciare appassionatamente le sue belle trecce. Proprio così. A Don Perlimplino non rimane altra scelta. Bisogna che lei ami quel giovanotto più di quanto ama il suo corpo. E ormai non c'è dubbio che lo ama. Mi fa paura sentire queste cose. È mai possibile che proprio lei stimoli in sua moglie il peggiore dei peccati? Don Perlimplino non ha più onore e vuole divertirsi. Stanotte verrà l'amante sconosciuto della signora Belisa. Che altro resta a Don Perlimplino se non cantare? Cantare! Cantare! Thank you.
rivestita di splendore. E tu, luna, illumina di gelsomini l'ardore di Belisa. D'armonia l'aria, meraviglioso giovane della mia anima, ho sentito il tuo calore e il tuo peso. Senza radici, il cielo cadrà sulla mia spalla, imperlata di sudore, notte mia, notte di mente, di lapislazzoli, ti amo con più ardore che mai. L'ardore del tuo corpo passa attraverso i tuoi vestiti, attraverso il tuo mantello rosso, rosso di sangue, d'amore. Questo è il trionfo di Don Perlimplino, il trionfo della sua immaginazione. Lui ti ha aiutata ad amarlo, ora l'avrai tutta, tutta per te. E allora verrà da un momento all'altro, ecco, salta il muretto del giardino, avvolto nel suo mantello, rosso, rosso come il sangue. Tu l'ami tanto. Ebbene, se l'ami tanto, sarà sempre per te, con te. Don Perlimplino gli conficcherà un pugnale acuminato nel cuore. Vuoi? Una volta morto, potrai abbracciartelo nel tuo letto, finché vorrai. Così bello e agghindato, senza mai più paura di perderlo.
E Don Perlimplino sarà liberato per sempre dall'oscuro incubo del tuo corpo. Del tuo corpo misterioso e inesplicabile. Eccolo! Viene! Viene! Ahimè! Ferito! Rosso di sangue! Rosso d'amore e di sangue! D'amor ferito. Amore, mio rosso amore, chi ti ha aperto le vene perché riempissi di sangue il mio giardino? Lascia che io veda il tuo volto, almeno per un istante. Ahimè, chi t'ha dato morte? Chi? Tuo marito. L'ha colpito al cuore con questo pugnale di smeraldi. Perlimplino! Ma è Perlimplino! Sì. Perlimplino ha ucciso Perlimplino. Ha ucciso il bel cavaliere dal mantello rosso che amava solo il tuo corpo e aveva bocca di brace. E mentre colpiva gridava: ormai Belisa un'anima! Ma perché? Perché l'ha fatto? Lui è la sua anima. Tu sei il tuo corpo. Abbraccialo dunque. Abbraccia il tuo bel cavaliere dal mantello rosso. Don Perlimplino è morto. Ahimè, lo sapevo. Ora l'avvolgeremo per sudario nel rosso mantello giovanile con cui passeggiava sotto le tue stesse finestre. Non l'avrei mai creduto così complicato. Ah, se ne rese conto troppo tardi. Gli farò una corona di fiori bella come il sole di mezzogiorno. Perlimplino, Perlimplino, che cosa hai fatto? Ormai sei un'altra donna, Belisa. Sei vestita del sangue misterioso del mio signore. Ma quell'uomo chi era? Chi era? Il bel adolescente, il cui volto non ti si svelerà mai. Oh sì, Marcolfa, lo amo. L'amo con tutta la forza della mia carne, della mia anima. Ma dov'è il giovane dal rosso mantello? Dio, Dio mio, dov'è? Dormi. Dormi tranquillo, Perlimplino. La senti? Don Perlimplino, la senti?